Ragazzi, uno che va qua, pronto? Uno che va al datico mitico Ci sono 27 persone, ragazzi io potrei morire, sono veramente tantissimi Sono morto, sono morto, sono morto, non ho marmi Non ho armi, non ho niente Ragazzi, ma che cazzo? Come lo killi il bot? Eh, c'ho... Er motosega Ok, lo tirate Ma che cazzo, bonno? Arriviamo, arrivo Sono insani, sono insani, bot Ah, non so le persone che mi staventano a metterlo Sono morto No, sono morto davvero, sono morto davvero, ragazzi No, no, sono morto davvero No, no, sono morto, sono morto, sono morto Ti denuncio Sono morto, non sto scherzando Oddio, sono scappato, kill Calma, calma, calma Cos'è che devo fare, tu? Non farlo Sono morto No, sono morto, ragazzi, ma sono bravi questi No, sono morto davvero, ragazzi, sono bravi, non sto scherzando Aiuto, aiuto Ma no, sto scappando continuamente Stai buttando, no, no Eh, la situazione è grave da me Stai girando Io ho giurato Mi sono giurati questi No, non lo posso ammazzare No, neanche io, anche da me No, è andata Non lo posso ammazzare Neanche io, anche da me È un'unica imitabile, mi sa Stai vista brutta, eh Adò, questa quella qui È auto-c È diverso Puma, grazie per i 23, storm Grazie per i 5 Ma grazie per i 42 Lo faccio andare Lo faccio andare buttare Ok, lo vedete là in basso Goal 3 È il momento Goal 3, goal 3 Chilla, chilla, chilla Io prendo 3 Ma tu Ma lo so Ma è forse Io prego a finire il tappo Maggio Guarda Goal 3 Oh Anche io ne ho 4 Guardate, sta nemando Guarda questo Fatto Filippo, ho fatto pure Sasha Guarda, ho quanti Filippi Oh, madonna, sto morto Ma che cazzo fa? Mi sei bloccato il gioco Cazzo, Filippo mi ha prankato Le bombe, le bombe mi ha tirato Le bombe, le bombe Se mi fanno scoop di cecco, ragazzi Ragazzi, se mi fanno scoop di cecco Mi tocca a te Ma tu, anche io Mancava pochissimo Niente, questo è fortissimo Capito a morte Allora Abbiamo rischiato di bruci Invece ho questo Orgoglio italiano mi busce Oddio Ragazzi, possiamo farne 2000 Il bot, Ronino, il bot fenomenale Ma questo è fitta mi colzio No, è il bot, è il bot, è il bot Non so loro Guarda, è buttato Ma dove cazzo è andato? Sentite Oddio, si è matto Ok Ma perché ho due pompa? Alla tua, alla tua, però Un saluto Incredibile comunque Ma dove cazzo? Ragazzi, se lasciate rebuttare Facciamo record di kill Facciamo record del mondo C'è una domanda Ma voi, queste persone che state ammassando Ma da dove cazzo li avete trovati? Guarda qui, guarda quante kill Ma dove hanno rissato? Ma scusate, ma dove li avete trovati questi cristiani? Ma io ne avevo tipo 10 allo stati Io ho 22 allo stati Ma io rai, vinciamo mai nessuno Guarda quanto è carino Ma siete qua voi? No, Maria Che cazzo fai? No, accettate di buttare Lasciatene uno Io non so quanti sono questi Ma io per sicuramente solo lascio Sì, se ne hai uccise tipo due Lascialo Eh, hanno fatto due, sì C'hanno lane bot, ragazzi E quando gli parte la traccata I bot State nella merda Oppure è insano Lì, no Ma vai via, fratele No, c'ho tutto il team, Bronny Ma com'è? Sì, vieni qua Che sai? Bro, però, cioè Sono allagerato Cazzate Ho Ah, al benzinaro Benzinaro stanno Guarda qui, cazzo fai Ma c'hanno quattro cecchini Hai un po' di mazzo Maggio che Stava spriando C'è partito un lobby spray Oddio Avete visto quanto ti ha messo a pensarti, ragazzi? Di fare questa cosa? Ragazzi, con il casco rosso non l'aghilate Lo lasciò da passato solo Com'è la skin con il casco rosso? Con il casco rosso, sì Con il cazzo rosso Con la te che ammazzate, Ronnie E di niente a clean, niente a finire Si in casco rosso, eh, mi sono BOOM Sono morto, sono morto, sono morto Ragazzi No, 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 no Ma che cazzo? Ragazzi, abbiamo 54 È un'ericolosa Sono morto, sono morto, sono morto No, no, Giulio Sono buoni a boxarmi No, regà, l'ultimo dovevate lasciare Come l'ultimo dovevamo lasciare? Eh, sì Oh, ha rebuttato, ha rebuttato, ha rebuttato Il mio, il mio, il mio, credo Quanti ne ha fatti? Non lo so Due rebutsi, mi sa Mi boxa Giulio Avevo 30 HP C'avevo un coglione col tattico Ragazzi, ma qua io vedo un'antenna E una cache di fianco Mi sta rebuttando, ragazzi Mi sta rebuttando Ragazzi, quanti ne ha rebuttati? Uno Due Due E che ma spara? Tre Andiamo, andiamo L'isola dobbiamo prendere Lo facciamo ributtare di nuovo, ragazzi A queste, ve lo dico perché sta già in zona Chilo, le ho chilo di tre, eh Un tre di tre Dove sono? Dove sono? Le vedo qua, da qualcuno Eh, un rebutto, Renzo Ok, uno lo confermato L'ultimo a me, sì Scappo Sì, sì, vai Il batto È, manca uno, che schiena fatto? Giulio, lo schien verde o? È la schien verde Quello che salta è il solo? Sì, sì, no, no Lui lascio stare È l'unico vita Mamma mia, mi vuole morte Tu stai a quello di prima Con il casco rossa Che mi vuole morte per forza Mi vuole tutta la pappa, ragazzi Sì, sì, sì Sì, sì, sì Sì, sì, sì Sì, sì, così almeno 64 No, è morto uno Sì, è morto uno Sì, è morto uno Quindi altre due Sentaquattro Se rebuttano Sentaquattro Abbiamo fatto il record Vado Sentaquattro Sentaquattro Oh, ci sono i botti dell'antenna Il treno, il genio Ma raga, gli altri No Ma ci stanno andando Ma allora, uno è quello Uno è quello di Karim Sto rebuttando Sto rebuttando Sto rebuttando Vado Vado, vado Vado, vado Mi lascia le aroni No, ma io sono ancora Eh, ma perché è bronzo, bro Lasciate i fatti No, dai, sono bronzo Bisogna trovare l'altro solo Niente, Karim non le le dà Non lascio il cazzo Sono avvelenato Voglio morire Maroni ti lascio il più forte Vince Victor 69 Manca l'ultimo Aspettere buttare di nuovo 65, regà Lasciate le buttare di nuovo L'ultimo che è andato a nord L'ho lasciato stare Questo era a noi Sì, sì Eh, certo Perché per essere andato a nord Ovviamente vuol dire Che prima era un terrone Quindi i terroni Vabbè, dai, vabbè, dai Sempre così, Karim È un razzista È un razzista Ah, è certo, è certo Che che eri stato? Capito Sempre così Capito Non neanche per scherzo, ragazzi Ma questa è una Sono a 65, regà Ti prego, vai a rebuttare Ti prego, vai a rebuttare Ti prego, vai a rebuttare Ma non guardo Ti prego, vai a rebuttare Sta andando a rebuttare Sì, sta rebuttando Sta rebuttando Marzolo, non uccidelo Oh, Ido Non lo fa tu cazzo Che vuoi? Spara tu a cazzo Sta andando, Giulio Sì, sta rebuttando Non ci credo Marzolo, spara quelli in volo Spara quelli in volo Col cecco, basta Cioè, lo riluiti subito Dove è rebutto? Ok Aspetta, però Ok, vai Aspetta Ora, ora vai Dai, ammazza questo coglione L'ho lasciato Morto, ammazza l'altro Trovo uno di vita Buttati due, però Ma questo è il solo L'ho lasciato stare Ma vanno presi i finish L'ho preso Però non può Il problema è che ora Rebuttare fuori 6 No, non lo so Eccolo qua L'ultimo è dentro sta casa Il problema è che poi Ci sono rebuttare Ci sono rebuttare fuori 6 Fuori zona Allora, proviamo Cioè, quando si chiude la safe La finirà Perdiamo la kill Infatti, l'avete taggato a questo? Io l'ho taggato Io taggato Al solo? Io sì L'ho ritaggato per sicurezza Non lo so Però se passa tipo un minuto Non prendi un cazzo Ma questo mi raga Ma è morto Questo non so Ma ti mangi Non ci siamo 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 Tanto è finito il game Vediamo anche l'ultimo Ma è per una Ci prego Vabbè, 68-69 Mi cambia un cazzo Voglio che ne siano 70 Non lo vedo Però Oh, ora è buttato Il re Il re Il re Il re No, due da restate Allora, restate due Allora, andiamo Allora, ammazziamoli Ammazziamoli 61 Oddio, ha preso la moto Napoli Napoli Ragazzi, questo è pazzo Prendere il loot Vuole assolutamente Clacciare il game La vuole tenere La vuole tenere No, mi hai dato la safe Prima della fe No Quante l'abbiamo fatte? 70 o 71 22, 29 71, ragazzi 71 No Ma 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 Mi ha dato la mamma Puttana Ve lo dico Andata dalla mamma Venite a girare